In bocca al lupo! Manero, che cavolo stai facendo? Come sarebbe che faccio? Sto ballando! Stai ballando? E questo lo chiami ballare! Tu stai combattendo una guerra personale! Voi siete una coppia di ballerini! Se volete litigare, fatelo quando siete in privato! È lo spettacolo che conta, Manero, non te! È lo show che conta, ricordatelo! Certo che me lo ricordo! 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 Certo che me lo ricordo!